Porca vacca se va. Madonna. Questo non se l'aspettava. Non si aspettava che gli stavamo dietro. È girato, ho detto, Che cazzo? L'ho superato un quarto d'ora fa. Quando cazzo è arrivato? Continua a guardare indietro come per dire. O sono io che sono stato fermo? Ha guardato, poi si è rigirato. Minchia. Madonna. Speriamo che era accesa la telecamera. Ah, c'è la telecamera sopra? Sì, sì. Ma che figata! Che figata! Mica, ma la confusione nei suoi occhi! Secondo me sentivo il rumore dello scarico. Ho detto, questo non è il mio. Auto più piccolina non riusciamo a beccarla. Non ho capito. Auto più piccolina non riusciamo a beccarla. Mi sa che questa è larga. Non pensavo che mi veniva dietro, ma ha abbandonato via. Mi sa che non riesce a starti dietro. Non riesce neanche a provarci. Sì, noi dovevamo fare strada a Lucca comunque. Mica non ci sono deviazioni, dai. Sì, quando c'è deviazione mi fermo. Solo dritto deve andare. Come vedi, le americane non sono più come quelle di una volta che andavano solo dritto. Sì, minchia, davvero. Ma guarda che, a parte il fatto che guidi da Dio, ma poi tiene paura sta macchina. Secondo me è rimasta che c'è quell'idea del Che non sta in strada, e vai là. esatto. Come schiacci tu vai fuori, invece minchia tiene davvero paura. Va bene fermarsi, ma non in curva. Adesso aveva ancora il navigatore stile anni prima di 2000.